Il terzo mandato chiaramente è una misura che tende a, diciamo, mantenere lo status quo, quindi sarebbe paradossale che ciò che le è stato conferito proprio per essere più plurale poi, diciamo, si traduca in un appiattimento. Dunque io sono assolutamente contrario al terzo mandato e anche ero contrario quando è stato abbassato, no, il livello entro il quale non era necessario passare al ballottaggio alle elezione dei sindaci, perché di nuovo, diciamo, andando al 40% vuol dire che di nuovo si fa una sorta di dittatura di quella che è la maggioranza relativa, quindi va proprio contro quella che è la specialità della nostra regione. Ovvio, abbiamo parlato anche di questa situazione che si è sviluppata dopo che l'unico ministro della nostra regione chiaramente esprime alcune opinioni rispetto a un tema che è prevalentemente collegato alla città di Pordenone e alla sanità del Friuli Occidentale. Credo che insomma è giusto che ci troviamo per confrontarci. Poi sappiamo che abbiamo un coordinatore che sarà presente a un incontro per definire e affrontare un tema che è quello della sanità, che sta a cuore a tutti, sia in maggioranza che all'opposizione. Quindi è un momento di approfondimento, di riflessione rispetto ad alcune tematiche che sono state messe sul tavolo da parte del ministro Siriani, che ha sostanzialmente individuato due situazioni di criticità sulle quali chiaramente ci attendiamo delle risposte.